So 6 ore e mezzo non taglia stella e a 6 ore e mezzo non taglia stella. È ora di giocare, è ora. È ora d'imparare. Perché è l'ora di... È l'ora di Sabiantoni. Allora giochiamo e andiamo. Allora andiamo. Buonasera e ringraziamo di seguire la via Stella e Mura giocare insieme ai Sabiantoni e con due belle squadre di noi. Stasera abbiamo passato un bel momento, vi dico. E Mura giocare con Corsigazen. Corsigazen rappresentata da Marco Tiappe, Philippe Perrault e Bernard Pazzoni. Buongiorno. Qual è che mi dice due parole in Corsigazen? Allora, Corsigazen è una socia per a scoprire piante medicinali della nostra match, con i citeri e i parenti. Ci andiamo a fare passeggiate olfattive, come l'ha già chiamato, e andiamo a scoprire, a morire, dormire, tutti questi things, e l'olio essenziale di queste piante. E come si è costituita questa squadra stasera con Filippo e Bernardo? Allora, Filippo è una persona di gore e Bernardo sono i miei amici, sono musicanti, sono suonatori di violino. A me mi piace la gente come Eddie, semplice e con una bella esperienza di agricoltura corsa. Ecco, lei l'ha confermata qui una stundetta. Bravi, metti la giocare contro Fioramossa, Sylvain Gianecchini, Jean-Yves Casalta e Valérie Casalta. Volete scegliere Fioramossa, Jean-Yves, particolarità. La particolarità è già di una parola che abbiamo creato per oggi di fatti dessin animé, posto che io scopro la soggio di doppiare in corso filmetti d'animazione per i zitelli. Ne abbiamo visto qualcuno in Via Stella? Iacari, Ruvaluccio e poi ci sono i progetti a bene. Tutte le voci di Iacari in corso. So Elli, bella squadra di noi. Mica tutte, ma non è poche. Non si può mica giocare ai Sabiantoni se non c'è mica. Patrizia Catacega. Buonasera. Non so mica ciò che ne pensate, ma mi si barri stasera. Ce ne è veramente Sabiantoni. Adesso è difficilissimo. Le muda sapere subito a Cascabè giochiamo a Raffica. Scaldassi appena, ancora Raffica, bon, scegliete qualche sega da rispondere, che è Marc e Jean-Yves, bon, e altri ben intesi, potete dare il vostro parere, non tante domande. Ci voglio rispondere il più presto possibile, poi, a domande più o meno facili, ma ogni buona risposta vi porterà 20 punti. Allora, arriviamo un mesoffio, e ora cominciamo ora. Prima domanda, chi è il simbolo della squadra nazionale gallese di rugby? Allora, Corsigazen. Il dragone. Il dragone? Di rugby? Di rugby. Ah, non eravamo mica lontani, eh? No, manca appena. La squadra di rugby. Ah. Le Poirot, il Port. Allez, c'était le début, allez. Cerchiamo un santo, simbolo e sinonimo di divizia in lingua corsa. Jean-Yves. San Martino. San Martino. Ecco, Divizia. bonne réponse. L'11 di novembre, San Martino, si compie i goie castagne e si attacca a Beie Uino no. Ci sono assai musicanti stasera, dunque. In quel gruppo cantava Jim Morrison. Mi ha fatto paura, Valerio. E mi rispondite? The Doors. The Doors. E a parte sta porta, 10 punti, bravi. 20 punti, 20 punti. Ma bon, ci sono musicanti, ma ci sono di noi specialisti di sport.
in due partite a prima tappa di un Giro di Francia, quest'anno in 2016, un Giro di Francia di bicicletta. In due partite. Milou. Sylvain? Da Belgica. Da Belgica. Ah. Pas du tout. Il Giro di Francia. Giro di Francia. Ah no, tanto è partito in Inghilterra, in Spagna. No, quest'anno è partito da un monte San Michele. E poi sono 2 anni, è partito di 3 anni già è partito di Corsica, ma quest'anno è partito di un monte San Michele. Allora, un'altra domanda. Durante l'indipendenza di Corsica, chi era un nome di un giornale ufficiale di un governo nazionale? Allora. I ragguagli dell'isola di Corsica. Non da lì, c'est la bonne réponse. Ça fait pas semblant ce soir. Allez, l'ultima domanda. È un nome di un battello di Patrice Franceschi, a tempo una canzone famosa. La boudeuse. Allora. Aspetta, ma che voltati. Oh, la lumière, elle est là. Allora, Corsica Zen. Au battel si chiama la boudeuse. Quel changement? Pourquoi bouler sans cesse? C'est la bonne réponse. Oui. Che bello nome per un battello, la boudeuse. Amico, t'as un pezzetto, no? Aïe, quel changement, pourquoi bouler sans cesse? Ma quella è una canzone iacina, allora. Et alors? Et alors? Et alors? Et alors? Ah, ce ne sont plus amours d'autrefois, Patrizia, je vous le dis. Cantatela voi. Bon, 20 punti sopra Corsica Zen. Pas mal. 60 punti per squadra Fioramos Avrai. Si principia così, ma può darsi che continua altrimenti. Varia via subito avanti. Allora, varia via, una domanda, 3 risposte possibili. Vuol dire 3 proposte, 3 domande, e poi Patrizia va dare 3 proposte. Avete 20 secondi per rispondere, ogni risposta buona vi porterà 20 punti, ma se vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con Corsica Zen, che siete in rete per ora. Ascoltate bene, poi dopo ascoltate le proposte di Patrizia. Cerchiamo l'altura di Pagliaorba, ascoltati. Allora, 2823 metri, 2525 metri o 2109 metri. 2525 metri. Ecco, bella risposta. Manco bisogno di proposte. Sono andato ad un misurato. Ah! Di un Bello misurato. long metro. Voilà. Allez, tocca a voi. In Parigi, chi era un museo d'Orsay conosciuto oggi per via di esibizioni d'opere impressioniste, prima di essere un museo? Chi era? Allora, dirà forse una biblioteca o allora un palazzo reale oppure una gara. No, tocca a voi, c'è bisogno. Chi ci dice? Bernard, una gara. Una gara? Una gara, bravi. Risposta ona. Buona risposta. Allora, chi è a città americana che tiene usovium di verde, il giorno di San Patrizio, il 17 di marzo, tra queste 3 città? Boston, Atlanta, Chicago. Corsica Zen chi gioca con noi? Boston, Atlanta o Chicago? Atlanta. No, di Chicago. Mi domandate mica perché, non so mica. Laurent? C'è una assai irlandese in Chicago, da polizia, in Spignevoghi, San Padrigo. sono assai irlandesi. Philippe avait le doute, il avait bien raison. Allez, l'ultima domanda. Conosciamo tutti l'aforismo morta lingua, morto popolo. Quale ne è l'autore?
Allora, seria Pedro Rocca, Pedro Lega o Diago Mudier? Pedro Rocca. Pedro Rocca. Bella sicura. Pedro Pedro Rocca. Buona risposta. Pedro Rocca, fondatore di Amouvra, il giornale Amouvra. Allora, 20 punti. L'abbiamo sempre, non scambia mica. 120 per l'altra squadra Fioramonta. Il Sapientoni. Non, voilà, c'est des gars qui ont Trapula. Voulons saluter nous public. C'est qu'on a plein d'amis qui passent nous voir comme ça. C'est le cas de temps en temps de l'association. Par exemple, la Marido, on va vous saluer. Bravo pour ce que vous faites. Association qui organise bon nombre de manifestations, récolter des fonds pour aider la lutte contre le cancer, mais aussi pour aider les familles et les personnes touchées par cette saloperie. Voilà, bravo pour ce que vous faites. On peut vous applaudir encore une fois. Et puis, puisqu'on est dans les bons jours et les associations, une que je connais bien un petit peu, Ciné 2000, depuis 17 ans. 17 ans, Ajaccio, 2 festivals chaque année. Passion Cinéma, Soirée Montagne, Ciné 2000 s'attache à mettre en avant le ciné corse. Et d'ailleurs, j'ai juste envie de vous dire que le dernier en date a eu lieu du 1er au 4 octobre. Et le prochain rendez-vous, ce sera en mars 2007. On vous salue, on vous remercie pour tout ce que vous faites. L'association Ciné 2000 avec nous ce soir. Così simpatico su pubblico stasera. Allez, ma pro amica casca in trappola. Faccio una trappola. Abbiamo domandato alle squadre di preparare una domanda per provare di far cascare in questa trappola l'altra squadra. Allora, avete preparato qualcosa? Se li rispondono bene, pigliano 40 punti, ma se li si sbagliano, pigliate 20 punti. 20? Oui, 20, négocie. Oui. Chissà che mi piace a Drapula. Siete sportivi o no? No, mica troppo. Fa sì bene. Manca Penuccio. Se lo si parla di Vallò. Con tu, appena. Più che Silvio. Sarraello. Dunque, quale fu la prima squadra a giocare contro lo Sporting di Bastia in Coppa d'Europa? Quale fu la prima squadra a giocare contro lo Sporting di Bastia in Coppa d'Europa? Avete un'idea o no? Ma pro a Lisbona. Lisbonne. Eh ben non. Philippe. Philippe, chi era ça? Atletico Madrid di Lisbona nel 78, ma il primo match lo Sporting l'ha fatto in 72, dopo la finale ha persa contro Marsiglia di Coppa di Francia. E Atletico Madrid, il primo match l'hanno giocato in Timizzolo. 0-0 e 2-1 hanno perso qua in Madrid. A me gli piace il Vallò, Conta a me, Bravo, Satri! Mi ha detto Filippo, mi pare che gli è assai semplice. Ma. Dunque, una sapiamo manco io. Ne sono. A tempo, non sono mica un sapientone io. Ascoltate bene, che gruppo registrò per la prima volta una pagella, non da un disco? La pagella, 37, la pagella. Non, la pagella. Ça s'appelle la pagella. C'est sûr, c'est pas Madère. C'est sûr. Attenti, Trapole. Il gruppo ha registrato la prima volta una pagella non da un disco. Alors, comment il s'appelle? La pagella. Le groupe s'appelle la pagella. Allez. Alors, il gruppo si chiamava normalmente A Pagella. È giusto. C'est la bonne Bravo, réponse. Bernardo. Bernard Pacione. Ci può spiegare appena Bernard? Non ti sono ancora nata di noi, l'avete? Bernardo, 1937. Sappia tutto, In Parigi, voilà. In Parigi ed era dunque
Felix Cuici. No, Isabelle Casanova, direttrice di un teatro corso e di un gruppo a Baviera, Ecco. in Parigi. Bravo. Bella conoscenza. E dunque, dopo questa trappola, e mi pare che è stata difficile per una squadra. Bon, quantunque tu hai detto 120 punti. Pas mal. Pas mal. Comme on dit dans le sport, il recolle au peloton 80 punti, bravi! A sapere che ogni pro è tutto può scambiare. Proasine, un couche à pas cap. Alors, on va découvrir une énigme en 5 indices. Premier indice, si vous trouvez dès le premier indice, c'est le maximum de points, c'est 60. Voilà. Et après, ce capital va fondre de 10 points chaque fois qu'on vous donnera un indice supplémentaire. Alors, vous pouvez répondre, oser répondre, on ne perd pas de points là. On fait des propositions, si on a une petite idée, senza problema. Allez, vediamo là un po' di indizi a Patrizia, per scoprire una personalità che gli piace giocare con l'identità. A noi non ci dispiace e l'accettiamo tutte. L'accettiamo tutti. Allora, il primo indizio. Ha giocato a maggior parte della mia carriera al di là di un mare, ma soltanto e voglio riposare qui per l'éternità. J'ai fait la plus grande partie de ma carrière en traversant la mer, mais je suis revenu et puis c'est ici que je reposerai pour l'éternité. Des Anti, no? Aspetta. Hai picciato? Oui. Des Anti. Des Anti. No. No. No, moi je veux pas. Continuiamo, secondo indizio, a me vide fatta di basse beni ed amici gari, mi piace portare amici anche, pur essendo appena go-boy e anche appena rocker. Michel Mallory. Michele Mallory. Ouais, chi ne sapete? Bella sicura Michel Mallory che ha fatto dunque una grande battaglia carriera nel continente, ha cominciato a farsi conoscere dei cabaret parigini, all'epoca di Ieye ha contribuito a scrivere ha scritto parecchie canzoni per parecchi artisti celebri che noi conosciamo e particolarmente i Dub, un'epoca di Dub per Johnny Hallyday. Allora, 80 punti. Dopo Cortigazen, c'est pas mal. Ma, Fioramosa, d'après Savoy, 170. en plus ils sont bons en maths. 170, bravi! Allora, posto che ci sono i musicanti, Jean-Yves, Philippe, Bernard, Sylvain Dino, tutto il mondo canta a Usona, no? Tu che mi gioca a gata cieca. E cascare perché gata cieca. Se rispondete bene, 10 punti, ma se vi sbagliate, vi cacciamo 10 punti e poi regaliamo l'altra squadra. È così che la via della fare. Dunque, ci voglio ascoltare qualche ritaglio di musica o di canti. Mi ci voglio per qui lui canta è il titolo di la sua canzone. Mica uno, mica tre, due. Allora, e ora cominciare e ti dai essere contenti, ascoltate. Bernard au Casa e tu. Sabe che cazzo? L'abbiamo conteso una cetera, no? Ce n'è uno. Al museo, non è mica che è il museo, No, manco una piva, no, non ce n'era manco, Ieri era famoso. Justin Timberlake, Can't Stop the Feeling. Enfin, Justin, Marc. No. Mi hanno detto che Bernard l'ha accompagnata nella scena in paese, no? A Justin. E perché no? Di tutta maniera oggi i misti tra strumenti tradizionali e moderni si fanno assai. Allez, appena più classico, ascoltate.
Philippe mica, ça Sai tient. perché? Allora, andiamo a domandare a Filippo. Filippo. Qual è la Jodassin. riconosciuta? Jodassin. Ouais. C'est sicuro? Yeah. L'Amérique. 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 Yeah. E comment? Attenti alla bagarre de réflexe, ascoltate. Ouais, ouais. Allez. Che sì. Allez. Fioramosa. Sylvain. Jean-Yves. Ah, badime. E o titolo... Ah. Volemo portare. Volemo burtacche. Volemo portare l'allegria. Ah, notizia! La notizia. Regalo, Ringrazia. Ci piace piacere. Ci piace Senza piacere. fare. Chi si dà amico. A questa qui mi piace assai. Ascoltate. Bernard. Valérie! Laura Pausini. Le titre. Ah, Laura Pausini, la La solitudine. solitudine. Bravo. La solitude. Solitudine. Bonne réponse. Attenzione, basta fare il tuo, questa J'adore. Ma vous conoscete chissà qui, Patrizia? La solitudine di Eh Laura ben, la Pausini. Zigou. Magnifica. Solitude. Hein? Il n'y a pas que moi, hein? Non. Ah, d'accord. Voilà. Bon. Chante pour elle toute seule, c'est pas... E c'è che muda. Je veux pas le titre de la chanson, je veux pas l'interprète. Vous allez écouter, Ouais. ça va s'arrêter, vous allez continuer. Oh là. E ma canta. Disigour. Hein? Eh non, Poudia. Oui, le premier qui Appena appuie jouerebbe. continue. Vous avez intérêt de le faire. Il y a quand même 10 points qui sont en jeu. Ascoltate. J'ai le ventre qui se rentre, j'ai le pylore qui se colore, j'ai le gosier anémié, l'estomac bien trop bas, et les côtes bien trop hautes, j'ai les hanches qui se démanchent, l'épigastre qui s'encastre, l'abdomen qui se démène, j'ai le thorax qui se désaxe. Più lavoro, motivo. J'ai le thorax qui se désaxe. Et dopo, Philippe. Alors, collier. Qui se dilate, j'ai le foie, che pas. Non sa pas aiguille. Le foie qui n'est pas droit, vous avez consulté ou... Hein, come era? Hein? J'ai le thorax qui se La désaxe. poitrine qui se dé... Debine. Et alors? La poitrine. C'est de l'après-guerre, ça. La poitrine Poitrine qui... qui... Et Poitrine qui se dé... la poitrine qui se... Non, qui se débine. Sur ouais. qui d'ailleurs, hein, Qui se ça débine. hurle depuis tout à La l'heure. hein. poitrine qui se débine. La poitrine qui se débine. Eh oui. Confirmation en musique. J'ai le thorax qui se désaxe, la poitrine qui se débine, les épaules qui Bravo. se collent, j'ai les bras bien trop fins, les boyaux bien trop beaux. Di un bello scioglilingua qui, eh? Vabbè, bello arriva già a cantare qui. Allez, on s'en fait une dernière pour la route. Come si chiamava il cantatore? Ah oui, ravistiti Comment il s'appelait-il déjà? Gaston Ouvrard. Gaston Vrard. Gaston Ouvrard. Yacine qui a chanté ça aussi. Ah, d'accord. Ouais. Pour les plus jeunes. Ouais, ouais. Allez, on s'en fait une dernière pour la route. Allez. Vous appuyez maintenant, je sais pas si. Et appuyé aussi, ça clignote chez Corsicazen. Allez. Alors, I Movrini. Oui, jusque-là on a bon. Oui. i Movrini e la canzone? Cinevai. Tiene, vai. Et qui dit hein? Yeah. Eh ouais, tu l'entends. C'était dit. Di. Enfin. Ringraziarvi. Dino. Di un ritorno. E un bilancio di tutto Una mano lava l'altra. 100 punti, Corsicazen, bravi. Questi sono i nostri sabientoni stasera. Ancu 180 punti la squadra di Fioramossa, bravi. Allez, è l'ora di regali. Cu a Fnac Daiacciu i nostri vincitori hanno da Podesta, Santa Musica, Fabelli Rigali e Ledie. L'altri sanno da Gampa, qui prodotti industriali di Corsica Gastronomia.
Belli rigali, ringrazia Marco Ciappi, Filippo Perro, Bernard Pazzoni per la squadra Corsi Caseni, poi i nostri sapientoni di stasera, Valérie Casalta, Jean-Yves Casalta e Sylvain Gianecchini, Pupa, Fiora Mosa, bravi. E poi ringraziamo il nostro pubblico di nuovo, a ringraziare con noi. Patrizia, noi continuiamo questa strada di Sapientoni. Beh, tutte le sere, con il pubblico che gioca da uso alla televisione. E qui c'è ben intesa, allez, ci scrivete, andate pure un sito sabientoni.tv o nella nostra pagina Facebook, potete giocare con noi ben intesi e proprio sarete i nostri Sabientoni di Asera, nanta Via Stella. Ciao e a presto! A presto! Allez, venez.